3, 2, 1... 50, sinistra 3, tornante destro, 50, destra 3, tornante sinistro, 20, sinistra 3, sinistra 3, ripeto, 200 a vista. 50, al rovescio, tornante destro, 30, sinistra 5, in destra 5, in sinistra 5, 150. Al rail, tornante sinistro, 30, destra 5, 50, sinistra 5, in destra 5, in destra 5, ripeto, 150 a vista. Sinistra 3, sì, 50, sinistra 3, sì, ripeto, 50, al bieri, destra 3, gira, 3, gira, 100, sinistra 5, 100, destra 5, 50, sinistra 3, più mossa, 50, sinistra 4, in tornante destro. Ripeto, sinistra 4, in tornante destro, 150, tornante sinistro, 70, destra 5, 50, sinistra 4, in tornante destro, 4, in tornante destro, ripeto, 80. Tornante sinistro, 80, tornante sinistro, 100, fine mossi, tornante destro, 80, tornante sinistro, 100, sinistra 4, in destra 3, meno gira, scarica, 3, meno gira, scarica, ripeto, 40, sinistra 5, 80, attenzione, sinistra 3, lunga tieni, in tornante destro, 3, lunga tieni, in tornante destro, 30, destra 3, lunga, 30, tornante sinistro, 30, sinistra 5, 30, sinistra 4, per destra 4, 50, al cartello, destra 3, lascia, subito tornante destro, 3, lascia subito tornante destro, ripeto, 30. Tornante sinistro, per destra 3, per sinistra 4, per destra 2, gira, taglia, rotta e sporca, 3, 2, gira, taglia, rotta e sporca, ripeto, 80, destra 5, 5, 150, alla pianta, sinistra 3, più, per destra 5, per destra 5, 50, sinistra 5, 200, 5, 200, destra 5, per il cartello, sinistra 4, più, 4, più, 50, sinistra 4, 150, alle case, destra 3, per sinistra 3, 30, dosso, in sinistra 2, 50, 2, 50, ripeto, e il cartello, destra 3, 80, destra 3, 80, 50, e sinistra 4, per sinistra 5, meno, 50, e il cartello, destra 4, sacrifica, in sinistra 5, 100, 4, 41, 0, 3, bravo Albi, mi è piaciuta.